Questi personaggi, indegni di rappresentare le istituzioni pubbliche, che si ostinano ancora a prendere alla leggera una protesta civile e democratica e giusta, non hanno capito che vogliamo un sindaco padre e non un sindaco padrone, che se ne frega altamente anche dei figli dei disoccupati, gettati per le strade in balia della mafia e della delinquenza. Noi non siamo delinquenti, noi da anni protestiamo per il diritto al lavoro e in cambio riceviamo solo multe salate, denunce, oppressione psicologica per stressare i disoccupati e portarli a commettere reati solo perché presi dalla disperazione e non per propria volontà. Ricordiamo la tenda rossa in questa piazza, rimossa con un'azione fascista a dir poco. Ricordiamo le croci simbolo di quella rimozione, rimosse con azione fascista e mafiosa. Ricordiamo la protesta davanti all'assessorato, durata per 2 mesi, rimossa con atteggiamento fascista e mafioso. Sindacalisti, padroni del governo, vengono adesso a parlarci di crisi. A noi operai che questo inferno non lo viviamo da quando siamo nati. Parlano di crisi dell'economia e dei pericoli per la nazione. Ma questa crisi è solo del padrone, la sua rovina è la nostra forza. Dice la crisi per il padrone, poi tutti avanza la rivoluzione, che si avvicina alla lega dei conti, dovrà pagare tutto fino in fondo, ora i padroni la loro economia, danno 2 passi nell'officina. La nostra crisi esiste da sempre, crescono i prezzi, le tasse, la fatica, e questa miseria la chiamano vita, a questa miseria ci vogliono condannare, ma per ogni colpo alla produzione, venire più forte l'organizzazione, forza lottiamo contro questo ricatto, prendiamoci tutto quello che è nostro. Avanza la rivoluzione, che si avvicina alla lega dei conti, dovranno pagare tutto più in fondo, ora i padroni la loro economia, danno 2 passi nell'officina, ora i padroni la loro economia, danno 2 passi nell'officina. Ricordiamo la protesta sul tetto con le solite promesse di lavoro che poi in realtà non è lavoro ma misero sussidio di 300 euro al mese. Vergogna! Amministratori di centro-sinistra! Ma quale centro-sinistra? Siete dei politicanti senza ideali! Usate la politica solo per i propri affari, per chi vi porta i voti e chi vi chiede i diritti viene cacciato. Vergogna! Ricordiamo ai cittadini la protesta davanti alla prefettura, durata per 2 mesi, ma mai ricevere un riscontro dalle istituzioni pubbliche a tutti i livelli, istituzionali, giudiziarie, legislative e finanche religiose. Siamo stati per più di 1 mese davanti alla prefettura, ma per loro che sono sette statolle e stanno bene, con luce a casa, pane sempre pronto e portafoglio sempre pieno, siamo stati dei fantasmi e dei reietti, gente da eliminare materialmente, politicamente e fisicamente, se questo fosse possibile. Signore, parole, mi siamo svegliati,
però vicine, non se lo dai, sarà il rumore della mitraglia, tu sentirai. I risultati dei nostri appelli fatti fino ad oggi hanno solo ricevuto indifferenza e la cosa più vergognosa, invece di darci i nostri diritti, emettono ordinanze liberticide e fascistoide per vietarci di protestare civilmente e pacificamente per le vie delle nostre strade. Per questo siamo costretti a salire sul tetto, che è l'unico modo affinché veniamo un po' attenzionati e non perseguitati, anche solo per aver affisso un volandino quando Piazza Armerina naviga in mezzo allo schifo di inquinamento di volandini sparsi in ogni angolo, in ogni albero, in ogni palo. Signore, padrone, questa volta per te è andata proprio male, d'ora in poi se vuoi trattare dovrai rivolgerti soltanto a noi e questa volta non ci compri con le 5 lire dell'aumento, se offri 10 vogliamo 100. Se offri 100 e voglia. Stiamo aspettando il mangiare, sindaco. Sono giorni che ci tenete senza mangiare. Cosa sperate di ottenere tenendoci a digiuno? Il vostro atteggiamento e comportamento è di una gravità inestimabile. Fate arrivare il vito, sindaco. Non essere idiota. Non provocate. Fate arrivare il vito. Signor padrone, non ci hai pregati, voi le pensioni, voi sindacati, i tuoi progetti non assumati, perché si lotta contro di te, e le qualifiche le categorie, noi le vogliamo, e abolite le divisioni, sono finite, alla Camera siamo tutti uguali. Questa amministrazione che si dice di centrosinistra e che dovrebbe stare vicino ai poveri è invece la fotocopia originale di chi fa leggi di precarizzazione e avalla, ancor peggio, leggi che prosperano schiavitù, miseria e disperazione e che per anni hanno solo scoraggiato i giovani per farli emigrare e mandarli via. Così restano soli a farsi i fatti suoi.